difficile riuscire a tenere una certa distanza, questo con tutti i miei libri, in particolar modo con questo. Volevo rassicurarvi riguardo la sorte di mia madre, è viva, legge però non è qui stasera, ma è stata data la presentazione e nel frattempo non l'ho ammazzata. A dispetto magari di quello che può sembrare un aspetto a volte ma anche un po' orso, come avete sentito nella madre prima che prendeva un momento che doveva andare a fare la spesa all'asilo per avere il figlio, ma all'asilo non perché c'era l'altro come dire, ma c'erano altri bambini da mangiare. Non è così, cioè la fame d'amore è una fame anche non solo chimica, ma anche proprio fisica, carne. Ci sono varie metafore, come dicevano le mie splendide donne, mie purtroppo no, però diciamo. Per cui volevo chiudere questo intervento, sempre se non mi deve picchiare o non so, fare qualche altra cosa, le mie taci, non lo so, magari dove qualcuno vuole fare qualche domanda, non so, se qualcuno vuole, mi prescrizzato questa roba, qualcuno vuole fare qualche domanda, silenzio, non dà tutti. Quindi io vedrei, dico, prescrizzato le domande, le risposte, se vi dava di trovare la vostra vita e anche delle varie, anche l'inverso di non cercare neanche il mio. Anzi, faccio una pubblicità, un libro che sto facendo adesso, è uscito per un piano che si chiama Angelo a Benzina, che ho trovato fantastico. Faccio una pubblicità, un altro libro si chiama Stefano che dimostra il nome del vicino, non so se c'è Stefano stasera qua. Per cui io volevo chiudere con questa grande dichiarazione d'amore che Pier Paolo Pasolini ci ha regalato a sua madre, e questa cosa si chiama Supplica mia madre e che vi leggo. È difficile dire con parole di figlio, ciò a cui nel cuore ben poco assomiglio. Tu sei la sola al mondo che sa del mio cuore ciò che è stato sempre, prima di ogni altro amore, per questo devo dirti ciò che io vorrei conoscere. È dentro la tua grazia che nasce la mia coscia. Sei insostituibile. Per questo è dannata la solitudine della vita che mi hai data. Non voglio essere solo, ho un'infinita fame d'amore e l'amore di corpi senza anima, perché l'anima in te sei tu, ma tu sei mia madre e il tuo amore è la mia schiavitù. Ho passato l'infanzia schiavo di questo senso alto, irrimediabile, di un impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita, l'unica tinta, l'unica forma. Ora è finita. Sopravviviamo ed è la confusione di una vita rinata fuori dalla ragione. Ti supplico, non volevo morire. Sono qui, solo con te, e non ti puoi morire. Pier Paolo Pasolini.